METTI QUEL FREG NO? Eh mo la metto, ma la metto in punta no? Anzi, Margeo, stiamo a fare trick dei trick, tu che fai tanti materiali, vai a build'à, quella cosa a fare i miei materiali Build'à fino alla sopra, ti prego Non da lì però, cioè, la droga veramente te l'hanno data da bambino come Asterix, eh? Margeo, bravo, fermati là sopra, fermati Chi sei morto? Vieni qua, vieni qua, eh vabbè, oh Vieni qua Oh bello, quella blu, no, amoro ti curo Ho fatto quell'antileso per te Grazie Vi volevo dire che mi è cascato un bicchiere di coca cola addosso, guarda qua Andate a vedere su Instagram, ragazzi, sono fracico di coca cola Dio So un macello, rega, so un macello Non se va È una cazzo di bestia, di satana Gente qui sopra Eh sì, aspetta, fatti una rampetta, se no non ci arrivi Margeo, vai Vai, vai, salta, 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 tasso dentro, non tirare dritto, ti prego È già filo di sotto Dietro di me hanno riftato, sì, devi salire Comincio a buildare e a salire Sta fai dando? Sì, ma l'ho ammazzato Ok Ma quelli che hanno riftato? A me la sento, la spada laser di marzo dietro Eccolo lì l'altro Io scendo giù piano piano, eh Tu mi raccomando, se qualcuno mi vuole addosso, gli devi piombare come mio salvatore Sì, faccio il macello Mi piace quando fai così, quando urli Qualo, grazie a me per il summer, benvenuto ai trimoni Benvenuto ai trimoni, grazie mille, ma ben La accompagna me lo dà, frate Oddio Non era necessario Sta buono che mi fai morire Oh, loot, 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 fammi che tutto È per forza, questo l'ho ammazzato io, pia I materiali però, tu ne farmi duemila, cazzo Mi copri, per favore? Assolutamente sì Grazie Anzi, dopo un'aria di rubare la spada mi faccio un po' di roba Grazie a tutti